da qualche luogo brilla il silenzio rapido deja vu da qualche luogo il silenzio rapido brilla in fretta la tempesta dei miei sentimenti mi accarezza il tuo coccolato amore cioè me io sono attenta a chi canta nel vento deja vu riceveremo il perdono già la nostra superiorità enunziata la tempesta di sentimenti miei e il fuoco invece tu arriva il suolo violini brillano e strigliano accordo le pirouette dei vortici di vento non in vano sono qui il tuo cammino eccomi sono la vita piena di morte così così deja vu il gran galà un ballo luogo avrà in cui la nostra danza aggirerà la mia tempesta dei sentimenti punge nel cuore come i grandi né per amore diviene più difficile respirare tutto fatto la croce del golgo è denunziata mai ci separerà cari tutto fare i vantaggi del bene del male dice vu come la scintilla di un cerchio ripetere e non dimenticare baciando i nostri passi i nostri batticuori acidi da qualche parte per il silenzio rapido la strada dell'amore è in mia ripida soprattutto nelle anime altre passate che dobbiamo sempre indovinare schiacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare